Eccoci qui, buon pomeriggio, benvenuti alla nuova puntata di Casa Cus Cagliari a Radiolina. Un saluto da parte di Andrea Matta. Che cos'è Casa Cus Cagliari a Radiolina? Il programma che vi racconta le storie degli atleti e dei dirigenti del Centro Universitario Sportivo Cagliaritano. Grazie a Marco in regia. Parliamo come sempre di sport, ovviamente, perché questo insomma è il nostro appuntamento settimanale dedicato al Cus, e lo facciamo andando a raccontare un po' quello che succederà nel campionato di calcio, con la sfida tra il Cus Cagliari, che è secondo in classifica in questo momento, contro il calcio capoterra. Poi parleremo di pallavolo, parleremo ovviamente del corso master di atletica che partirà, che è già partito ieri, ma che domani insomma avrà il suo giorno giusto per andare a correre in giro per la città. E poi ovviamente vi raccontiamo quello che sarà il nostro fine settimana sportivo. Riavvolgiamo il nastro e partiamo come sempre dal primo argomento. Partiamo dal calcio. Io mi collego con Claudio Fiori e Simone Stocchino. Ciao ragazzi, benvenuti. Ciao Andrea, buon pomeriggio. Ciao Andrea, Simone, ciao Claudio, eccoci qua. Allora, vi sto per vedere, insomma, lo vediamo nel nostro monitor di servizio, però stiamo, eccoli qua, questo è Simone, ora arriva anche Claudio, con calma arriva anche Claudio. Perfetto, Claudio sta per arrivare. Allora Simone, ne approfitto e parto subito da te. Mi hai mandato poco fa l'elenco delle squadre in cui tu hai giocato. Praticamente hai riempito il caro e vecchio SMS con 160 caratteri. Insomma, li contiamo insieme, siamo 2, 4, 6, 8, quasi 12 squadre più o meno. Sì, diciamo che in 20 anni ne ho girato. Ecco, l'esperienza più importante, al di là del CUS ovviamente, perché insomma questa è casa CUS, però una delle esperienze che ti ha segnato invece qual è stata? Guarda, quella che sinceramente mi ha segnato di più sono stati 7 anni a Ghilarza, sia per il tempo, ma soprattutto anche perché diciamo che l'età incomincia a avanzare. Oltre al discorso calcio, diciamo che subentrava anche un discorso più personale, e quindi a Ghilarza proprio trattato da figlio, si può dire, sì. Diciamo molto maggiorenne. Però comunque mi ha fatto sentire a casa. Senti, tu tra l'altro in quei 6 anni hai anche segnato parecchio. C'erano alcuni, insomma, leggevo su alcuni articoli di calcio insomma specializzato, si parlava di oltre 100 gol, giusto? Me lo confermi? 116 in 7 anni e mezzo. La tua miglior stagione qual è stata? Sì, una di quelle dove ho fatto 28 gol. Quindi insomma diciamo che hai portato poi al CUS in questo anno e poche partite, perché sei arrivato insomma la stagione scorsa, hai giocato 4-5 gare se non sbaglio, la tua esperienza, quindi sei l'attaccante di esperienza che serviva in questo momento al CUS. Claudio, anche se non sei collegato in video possiamo comunque parlare con te. Tu sei arrivato al CUS dopo un'esperienza, insomma dopo tante esperienze passate, ma hai vissuto anche i CNU, che ricordiamo sono i campionati nazionali universitari, e li hai vissuti insomma con la maglia del CUS, con la maglia dell'Università di Cagliari. Sì, ho giocato per 2 anni il CNU con la maglia del CUS, il primo nel 2018 e il secondo nel 2019. Purtroppo dal punto di vista dei risultati non sono state esperienze tantissime, però sono state comunque 2 esperienze sotto altri punti di vista edificanti, e poi mi hanno dato la possibilità di avvicinarmi all'ambiente CUS, di conoscere l'allenatore Claudio Meroni, i dirigenti, e anche un po' di affezionarmi a questo universo. Di conseguenza sono state esperienze fondamentali poi per farmi prendere la decisione quest'estate di sposare la causa del CUS. Claudio, torno da te tra poco. Chiedo al nostro Marco di regia di mostrare il contributo numero 2. Andiamo a vedere un gol insomma delle prime gare di settembre, e vado da Simone. È un CUS Cagliari che sta facendo bene, secondo in classifica. Domenica una gara importante contro il calcio capoterra. Rivolgiamo un po' il nastro e raccontiamo un po' quella che è stata la stagione del CUS al momento. Simone. Che c'è un gran gruppo, c'è una gran serenità, la dirigenza non ha, al contrario di quello che si dice, non ha espresso un obiettivo primario, che è quello di vincere il campionato. Però effettivamente, guardandoci all'interno dello spogliatoio, guardando gli occhi, la squadra è improntata a fare un campionato sicuramente vertice.
senza una pressione costante. Quindi quello che per ora ci sta facendo, diciamo che ci rende tranquilli, è proprio questo: non avere una pressione, giocare domenica per domenica con l'obiettivo comunque di dare sempre il 100%, e quindi i risultati stanno arrivando anche e soprattutto per questo. Claudio, torno da te. Quanto conta, diceva Simone, stiamo giocate, insomma, senza pressione. Quanto conta giocare senza pressione? Claudio? Ci senti? Ti rifaccio, ti rifaccio la domanda. Ti sentiamo benissimo, ti rifaccio la domanda. Quanto conta? Simone diceva è importante giocare senza tensione. Quanto conta per te giocare senza tensione? Tenendo conto primariamente che comunque un po' di tensione c'è sempre, io l'avverto, sono un fattore che di base la sente, però comunque capisco il discorso di Simone, devo dire che è molto importante per noi. Comunque presentarci la domenica, non avere assidi di nessun tipo, poter entrare in campo con la mente sgombra da quel punto di vista è sicuramente fondamentale, e penso che ci stia permettendo anche di esprimerci a alti livelli, sia una chiave importante del percorso che abbiamo fatto fino a questo momento. Poi io penso che il duro debba ancora venire, ci aspetta un mese importante, tesserà il titolatore dal punto di vista dei risultati, però insomma teniamoci stretto il percorso che abbiamo fatto finora. Cerchiamo di dare qualcosa in più. Mentre continuiamo a vedere le immagini anche del nostro drone, insomma, che ha raccontato un po' i vostri allenamenti, Simone, la sfida di domenica è una sfida importante, l'abbiamo già detto, insomma, si gioca contro il Calcio Capoterra, in questo momento è primo in classifica, abbiamo detto, insomma, che il CUS punta a fare bene questa stagione, l'abbiamo visto, la squadra, insomma, è nata proprio per fare bene. Il vostro mister, Claudio Meloni, nel nostro prepartita, ci racconta di una squadra difficile. Ora andiamo a recuperare le parole del vostro allenatore, così le commentiamo insieme. Cercheremo di fare risultato pieno, dice Claudio, perché ci darebbe la possibilità di superarli. Bisogna comunque continuare a pensare una gara alla volta e stare tranquilli. Quanto conta in questo caso stare tranquilli in un campionato così? Insomma, loro sono primi in classifica, però voi siamo lì, tutti lì. Simone? Per me questa non è una partita importante, nel senso che non ho mai visto una squadra vincere il campionato perché abbia vinto la squadra contro la partita contro la prima del vertice. Mm-hmm. Sicuramente è una partita bella, sarà una partita bella dove sicuramente ci saranno due squadre che puntano a fare un buon campionato, magari anche a vincerlo, quindi sono secondo me le 2 delle 4/5 squadre che forse giocano meglio al calcio in questo campionato. Non è importante, perché ti dico la mia, io preferirei vincere tutte le altre. I punti sono tanti, quindi non è importante, ma è sicuramente una bella partita. Claudio, mi pare ci sei, giusto? Ti vedo un po'. Sì. Ok, perfetto. Mentre andiamo a vedere le immagini del tuo essere, diciamo, tecnico della scuola da calcio, quindi insomma le immagini che io ho raccolto mercoledì, intanto bambini, se non sbaglio, piccoli, 4-5 anni, vado così a memoria, e poi quanto ti piace avere questo ruolo, no? Insomma, il tecnico della scuola calcio è un tecnico importante, è quasi un po' come essere fratelli maggiori di questi bambini. Alle 16. Lo vivo principalmente come un ruolo di responsabilità, perché mi rendo conto che siano bambini alle prime armi sia con lo sport che con contesti sociali, con loro coetanei, anche perché hanno vissuto un periodo di 2 anni in cui purtroppo per loro ci sono state diverse restrizioni dal punto di vista sociale, e quindi mi rendo conto che sia molto importante cercare di educarli da quel punto di vista, di fargli vivere il gruppo e la socialità in maniera positiva. Togliendo questo aspetto, non nego che per me sia divertentissimo. Ci vuole molta pazienza, però io mi diverto tantissimo con loro. Cioè, la cosa che preferisco è mettermi la palla sui piedi e farmi rincorrere da tutti. È una gioia, è come tornare indietro di 20 anni. Tornare a essere uno di loro è davvero, davvero divertente. Simone, dall'altro della tua esperienza, cosa consiglieresti a un bambino che allena proprio Claudio? Insomma, cosa diresti ai bambini? Cosa dice ai bambini in questo caso?
Io sono drastico, gli direi di studiare. Ecco, vabbè, qua ovviamente oltre allo studio è chiaro, insomma, anche l'attività fisica è importante. Diciamo una cosa, se avessi un figlio lo darei a Claudio, perché è una bravissima persona, un grandissimo compagno, ma soprattutto io penso che un allenatore, un ragazzo anzi che si presta a questo tipo di, tra virgolette, lavoro, esperienza, per un bambino del genere non può essere un allenatore, ma deve essere un educatore. Certo. E penso che Claudio abbia tutto per esserlo, perché è veramente oltre a essere un bravo giocatore, è una bravissima persona. Io ringrazio Simone Stocchino e Claudio Fiori che sono intervenuti a Casa Cuscagliere Radiolina. Grazie ragazzi, grazie Claudio, grazie Simone. Andrea. Grazie. Grazie anche a Simone, dopo gli do un bel bacino. Vabbè, dopo ecco, i convenevoli dopo, i bacini dopo, non fateci rivedere a noi. Grazie mille ragazzi, ci sentiamo ovviamente, ci vediamo sul campo e poi ovviamente noi vi racconteremo sui nostri social la sfida di domenica contro il Calcio Capoterra alle ore 15. Il CUS continua, va avanti e continuano anche quelle che sono le attività sportive al di là di quello che insomma sono i campionati, come vi raccontiamo molto spesso. Domani arriva il primo appuntamento running, quindi insomma su pista, anzi più che su pista, su strada, direttamente a Marina Piccola. Ce lo racconta Sara Paschina. Ciao a tutti, sono Sara Paschina. Se domani volete rendere la vostra corsa del sabato mattina un po' più interessante, vi aspetto insieme a Claudia Pinna e Giulia Innocenti. Ci vediamo a Marina Piccola alle 10 per correre tutti insieme. Quindi grazie Sara, andiamo a vedere Marco, ti diamo il tempo tecnico di contattare i nostri due prossimi ospiti, vediamo però le immagini dell'allenamento di ieri, così insomma prendiamo qualche secondo. Queste sono le immagini appunto della nostra pista di San Duchessa con i primi che hanno iniziato il nostro corso master, che diciamo va ad aumentare quella che è l'offerta dedicata all'atletica leggera. Queste sono le nostre tre con Giulia Innocenti, Sara Paschina e Claudia Pinna, quindi insomma 3 testimonial d'eccezione per vedere quello che insomma sono le nostre immagini. Stiamo per parlare di volley, stiamo per collegarci con Giulia Mereu e il nostro Luca Melis, con cui parleremo ovviamente dei campionati regionali che sono iniziati e parleremo anche un po' di quello che è il mondo del volley. Vedo collegata già la nostra amica Giulia. Ciao Giulia, benvenuta. Ciao Giulia, quanto sei agitata da 1 a 10 per questa intervista? 11, perfetto, questo è il clima giusto per iniziare un'intervista. Sento anche Luca ridere di questa affermazione perché sa in realtà che anche lui è abbastanza agitato. Ciao Luca, benvenuto, bentornato. Ciao a tutti. Allora, partiamo insomma dalle cose che possono essere più semplici, perché sono le domande classiche che si fanno in queste occasioni. Vi chiedo un po' di raccontarmi e di raccontarci quelli che sono i 2 campionati che state disputando, quindi la serie, adesso qui diamo C femminile per il volley, giusto? La D femminile lo sapevo, cioè avrei scommesso. La D femminile per Giulia, invece la C maschile per Luca. Giulia, inizia da te. Allora, il nostro campionato è iniziato 2 settimane fa, abbiamo giocato solo 2 partite, però possiamo ritenerci soddisfatte di come sta andando. Diciamo che ci conosciamo da poco tempo, quindi stiamo ancora ingranando, ci stiamo ancora conoscendo, quindi stiamo reagendo bene comunque alle sfide che stiamo incontrando, quindi ci riteniamo soddisfatte di come sta andando e stiamo cercando di migliorare sempre di più per comunque raggiungere un obiettivo, ecco. Qui tra l'altro vediamo un carosello di immagini realizzate dal nostro Andrea Chianamida con la gara nel Palacus B. Ti chiedo anche, insomma, un Palacus che abbiamo già detto in alcune occasioni è stato rinnovato, insomma, con un nuovo campo. Quanto è bello giocare in quel campo lì? Meraviglioso, è proprio un clima che ti fa sentire bene, che ti fa venire voglia di giocare e di prenderti tutti i punti. È diciamo il catino, no? il fattore campo. Luca invece tocca a te con la C maschile, raccontaci un po' la vostra stagione. Sì, allora anche noi abbiamo iniziato 2 settimane fa insieme alla D femminile. Adesso abbiamo gara domenica contro il Quadrifoglio, quindi siamo a Porto Torres.
Diciamo che è un campionato diciamo abbastanza equilibrato, cioè ci sono ovviamente le squadre di vetta che non vediamo l'ora di sfidare e le squadre magari di metà classifica che ci mettono ugualmente in difficoltà. Infatti si è visto anche dalla prima partita che abbiamo perso contro la Time Out. E qui infatti, Eh, prego, vai pure. no. No, dicevo, Sì. vediamo le immagini insomma della fine partita, credo che sia questo il momento giusto. Sì, sono le immagini contro Guasila, la gara che abbiamo giocato sabato scorso, infatti l'ha vinto 3-1. Una bella squadra, diciamo che come gruppo siamo molto ma molto affiattati e niente, cioè, ci sono stati nuovi arrivi quest'anno che si sono subito integrati con noi e niente, sono veramente contento del gruppo che si sta creando, soprattutto per il fatto che i ragazzini che poi sto allenando delle giovanili sono stati integrati poi nel gruppo della Serie C e per questo sono veramente soddisfatto anche del progetto che stiamo mettendo in atto insieme a Matteo e agli altri allenatori della maschile. Delle giovanili però ne parliamo dopo. Torno dalla nostra amica Giulia. Diceva Luca, andremo in trasferta a Porto Torres. Ricordiamo insomma i campionati di Serie C, di Serie D sono campionati regionali, per cui insomma se ti chiedo Giulia di raccontarci una delle cose strane che è successa in una trasferta, tu cosa mi puoi raccontare? Noi trasferte non ne abbiamo ancora fatto. Però nella tua vita sportiva al in CUS ne hai già generale. fatto trasferte, certo. Cose divertenti, ma diciamo che il fatto di abitare in Sardegna ci ha permesso diverse volte di fare trasferte, magari sei in città di mare e quindi comunque fare la scappatella e prima della partita andare a fare un bagnetto, ecco, in primavera. Magari cosa che succederà quando andremo ad Orgali, tra l'altro. Quindi avendo già le mie compagne di squadra che quella trasferta è organizzata, quindi preparatevi. Quando mi hanno detto invitiamo Giulia in trasmissione perché sarebbe finita così, io questa cosa la sapevo già, ero ben cosciente. Luca, torno invece da te un po' per raccontarmi un'altra trasferta che insomma avete immagino fatto, anche non quest'anno, anche negli scorsi anni, e poi ti chiedo di raccontarci un po' il progetto delle giovanili. Allora, cose assurde che sono successe in trasferta, si può partire dalla trasferta di quest'anno che siamo partiti in 13 e siamo arrivati in palestra in 5 perché poi la macchina dell'allenatore si è fermata e infatti abbiamo dovuto cercare stratagemmi per poter rinviare di qualche minuto la partita perché poi col pulmino siamo dovuti andare a prendere l'allenatore e altri giocatori. C'è successa poi la stessa cosa anche l'anno scorso, tornando appunto da Porto Torres che si è fermato il pulmino del CUS nella 131 e siamo tornati, diciamo, alcuni con il carro attrezzi, altri invece con l'unica macchina che c'era a disposizione. Ecco, questa è la bellezza delle trasferte che appunto vi raccontavamo. Invece andiamo sul progetto giovanile. Allora, giovanile, quindi quest'anno mi sto ritrovando ad allenare insieme a Riccardo, un altro allenatore, under 15, 17 e 19. Diciamo che rispetto all'anno scorso il gruppo è veramente aumentato perché siamo passati da comunque 10-12 ragazzini a adesso un gruppo di 30 ragazzini. Come progetto, quindi, cioè, la nostra età sono tutti ragazzini che più o meno hanno la stessa fascia di età, quindi sono tutti più o meno under 15, pochi under 17, alcuni under 19. Quindi la nostra idea è di far fare i campionati anche a maggiori, per esempio quelli dell'under 15, farli partecipare anche l'under 17 e l'under 19 per comunque farli vedere comunque una pallavolo molto diversa magari rispetto al loro livello, così da poter crescere. Con l'inserimento di questi ragazzini anche nella prima divisione, nella Serie D e anche nella Serie C. Infatti molti hanno già esordito sia in Serie C e abbiamo già un ragazzino che comunque con un mese di pallavolo molto avanti sta già giocando titolare in Serie D. Quindi Luca, se ho capito bene, a te capita in questo momento di giocare con i tuoi ragazzi. Esatto, sì. E quindi com'è questo ruolo, diciamo, da giocatore allenatore con loro? Allora, diciamo che ho un bel rapporto ho un bel rapporto con i ragazzi, quindi non trovo molta difficoltà a comportarmi da compagno di squadra a allenatore. Ovviamente, messo in chiaro sia da me che da loro che comunque i ruoli vanno rispettati, quindi quando siamo in allenamento con le giovanili è un conto, quando siamo in palestra invece come compagni di squadra è un altro. E comunque, è una cosa che sta andando abbastanza bene. C'è rispetto reciproco e diciamo che ho un bel rapporto con tutti i ragazzini che ci sono in palestra.
Giulia, invece a te chiedo un po' quello che diciamo è l'aspetto sociale della pallavolo, o meglio della pallavolo che si gioca al CUS. Mi raccontano che tu sia una di cricca, di gruppo, no? Questo magari possiamo chiederlo anche a Luca, confermi? Conferma. Conferma, quindi insomma non abbiamo solo le nostre voci sono confermate. Ti chiedo quindi insomma un po' di raccontare quello che è il clima che si respira nel settore. Tra l'altro tu sia il settore e poi tu quest'anno sei capitana della squadra, quindi insomma tu qui giochi sulla doppia veste. Da una parte chi fa parte di un settore che comunque è tra i più numerosi del CUS, con più squadre. Ogni settimana noi raccontiamo sui nostri social 3 partite di volley, le 2 vostre più la B maschile che gioca nel campionato nazionale. E poi insomma quanto è importante per te essere capitana di quella squadra, Giulia? Allora, essere capitana quest'anno è stato un po' uno shock iniziale perché il mio ruolo è quello del libero e questo è il primo anno in cui il libero può essere capitano in campo e quindi un po' non me lo aspettavo, però mi sta dando tante soddisfazioni, anche se lo trovo difficile proprio per il ruolo che ho all'interno della squadra, però allo stesso tempo bello, molto bello, infatti sono molto contenta di questo. E comunque sì, anche dal punto di vista sociale diciamo che aiuta anche avere il ruolo da capitano proprio per l'organizzazione ad esempio delle trasferte, come dicevamo prima, ecco, non si possono ribellare, ecco. diciamo. Sì, diciamo E ecco e mi piace questo termine, insomma, l'uso della democrazia è sempre una cosa bella nel vostro settore. Giulia e Luca, vi faccio l'ultima domanda che è uguale per tutti e due. Come vedete il proseguo della stagione? Parto da Luca. Quindi proseguo della stagione, ci sono ancora molte rifiniture da fare all'interno della squadra. Diciamo che anche vedendo le amichevoli che abbiamo fatto durante cioè l'inizio prima del campionato, del precampionato, siamo andati comunque a giocare delle partite, cioè una partita straordinaria contro la Stella Azzurra, che è il Sestu, dove comunque loro sono i favoriti per il campionato, e magari una partita meno splendida, magari contro squadre che non sono comunque di prima classe, cioè di alta classifica. Quindi diciamo che abbiamo i mezzi necessari per poter comunque fronteggiare tutte le squadre che ci sono nel campionato, però bisogna saperle utilizzare nel momento giusto, ovvero durante le partite. Giulia, scusami Luca, Giulia, vai pure. Mi accodo a quello che sta dicendo Ecco. Luca, sembra che stiamo vivendo lo stesso campionato praticamente. Se dal punto di vista sociale siamo molto unite, ancora come dicevo prima in campo dobbiamo conoscerci meglio e quindi dobbiamo cercare appunto di collaborare un po' di più per arrivare a giocare quella pallavolo che ci piace e che ci fa divertire. Però insomma le prospettive sono buone, dai. Per conoscere meglio Giulia e Luca e le loro squadre, ovviamente ci sono i nostri social e poi ovviamente venite anche a vedere le partite al Palacus A e al Palacus B. Grazie Luca, grazie Giulia. Grazie a te. Ciao. Ciao. Allora, mentre andiamo a vedere un po' quello che è accaduto in un minuto, vi facciamo vedere un po' il pomeriggio al CUS, un pomeriggio classico al CUS tra atletica, basket, calcio a 5, calcio giovanile. Vi ricordo quelli che sono gli appuntamenti del fine settimana sportivo. Si parte domani con il recupero della squadra femminile di tennis contro il tennis Elmas. Domani l'appuntamento delle nostre ragazze della serie D alle 16 contro la Stella Azzurra. Alla stessa ora però sul campo di Roma la sfida tra la nostra squadra di serie B nazionale di volley e la SMI Volley Roma. C'è un altro campionato di serie di volley, la serie D, con l'impegno a Mogoro. La sfida si gioca alle ore 19, stesso orario anche per la sfida del futsal maschile nel campionato di serie C1 in casa contro il Villacito. Ricordiamo che si possono venire a vedere le partite ovviamente le nostre squadre
Domenica invece l'appuntamento al CUS per il tennis con la squadra della quarta serie contro il TC Dolia A. Domenica alle 15 appuntamento, appunto abbiamo già detto in apertura, CUS Cagliari contro Calcio Capoterra. 15 minuti più tardi la sfida del nostro basket di serie A2 contro il Civitanova Marche, e poi le ultime due appuntamenti, ovvero la sfida casalinga, che in realtà poi le ragazze giocheranno a Sesto alle ore 16 contro il Pero. Parliamo ovviamente del futsal di serie A2, e chiude il ricco appuntamento sportivo la sfida a Porto Torres dei nostri ragazzi della serie C maschile. A questo aggiungiamo altre due sfide di tennis, e poi insomma la trasferta anche dei nostri ragazzi della Scherma impegnati in più campi come al solito. Vi ricordo l'appuntamento di domani a Marina Piccola per correre insieme alle nostre Giulia, Claudia e Sara, e chissà se magari vedrete anche me, no, non penso. Vi ricordiamo quelli che sono gli appuntamenti sportivi che abbiamo già detto, i nostri conti social CUS Cagliari Official sulla pagina Facebook, sull'account Instagram e sul nostro canale YouTube. Grazie a Marco in regia, un saluto da parte di Andrea Matta. Casa CUS torna tra 7 giorni.